Siamo amati, siamo piccoli e maleducati, siamo anche molto fortunati. Siamo piccoli, come dicevo, sfrontati e maleducati, ribelli mai, cortesi sopra, in un mondo di guai, perdenti e anche sfrontati direi. Ma le educati, in un mondo di ciarpame, di vipere, ciarlatani, si cerca di essere normali, con sesso, droga e rock and roll. Viviamo da zingari, sublime l'essere diabolico, di stringersi in un cerchio, cantare almeno al pesco, noi siamo Belzebù.